ma anche all'interno della grande distribuzione. Tra l'altro anche qui abbiamo andamenti molto differenziati, non è vero che hanno zero tutti, zero più o meno adesso, cioè il new normal vale per i supermercati, più o meno, ma i discount vanno meglio dei supermercati e invece gli ipermercati sono in grande crisi, e quindi ci sono... non voglio entrare nel dettaglio perché non è una cosa che poi in realtà ci interessi particolarmente qua, però ci segnala che dietro ai segni meno, sotto ai segni meno medi e aggregati c'è un sacco di eterogeneità, cioè un sacco di attività che avviene e veramente ci sono tante rivoluzioni in corso giorno dopo giorno a cui è molto importante stare dietro per cercare di capire bene che cosa succede. Tutte queste cose andranno avanti anche negli anni che abbiamo davanti, quindi non sono dei fenomeni che sono risultati con la crisi e che quindi sono fenomeni destinati a scomparire. Quindi questo è un punto da tenere a mente. Un altro punto, visto che inizialmente Mariano mi aveva chiesto di raccontare anche qualche cosa su come va il mondo, alla fin fine il mondo va così, cioè di fronte alla domanda vanno tutti male nel mondo, la risposta è no, non vanno tutti male nel mondo. Nel 2012-2013, questi sono i dati del Fondo Monetario Internazionale, un sacco di numeri che non ci interessano, quello che ci interessa è che c'è un solo segno meno nel 2012-2013 tra tutte le grandi aree del mondo e si chiama area euro, meno 0,7, meno 0,4. Il mondo ha fatto più 3%, più 3,5%, e il più 3,5% è la media del più 2 qualche cosa degli Stati Uniti, il meno 0,5 dell'area euro e il più 5% e passa delle aree dei paesi emergenti. Quindi il mondo va là fuori, quindi questo è una cosa che dobbiamo tenere presente. Non è solo una minaccia, come abbiamo visto nei dati che ci faceva vedere il dottor De Candia prima, che il fatto che il mondo là fuori vada implica che probabilmente ci sono risorse per poter venire da noi a operare e cercare opportunità di profitto da noi che possono ravvivare un settore o essere così anche una minaccia per alcune delle aziende presenti nel settore, però è una specie di cosa di cui non si può fare a meno di tenere in considerazione. Quindi questo sicuramente è un dato rilevante, cioè laggiù, fuori, lontano da noi, il reddito reale cresce in misura rilevante. Cresce anche nell'Africa a sud del Sahara, giusto per fare un esempio, una zona del mondo che aveva sempre fatto segnare dei segni meno, laddove c'era particolare bisogno di segni più, invece da un po' di anni a questa parte fa segnare un più 5% e questo segnala davvero che ci sono rivoluzioni in corso di cui ci accorgiamo poco, se non improvvisamente vediamo magari delle multinazionali tascabili provenienti da paesi lontani che vengono qua e che improvvisamente cominciano a operare. Ecco, meglio sapere che laggiù succedono anche queste altre cose. Dentro all'Eurozona, come si vedeva un po' anche dalla tabella, ma si vede meglio da questo grafico, come è noto la crisi non è stata uguale per tutti, cioè abbiamo avuto i soliti due campionati, il campionato in cui giocavano Italia e Spagna e il campionato in cui giocava la Germania. Facendo 100 ancora una volta il livello del PIL in tutti i paesi nel 2007, in Germania misuriamo 103 oggi, cioè i tedeschi hanno avuto una crisi come noi nel 2009, ma poi si sono ripresi e ora fanno più 3% rispetto al loro punto di massimo del 2007, che era un punto di massimo di sempre della Germania. Quindi questo ci dà l'ordine di grandezza. E invece noi che siamo già arrivati un po' con l'acqua alla gola per tanti aspetti nel 2007, anche se da alcuni anni di ripresa, 2006 e 2007 erano stati anni buoni, e oggi ci ritroviamo con 91, quindi mancano i 9 punti di PIL che dicevo prima. Vedete che gli spagnoli, che per un po' sono andati sostanzialmente come noi, un po' meno peggio nel 2009, una ripresa invece non esistente perché il mercato del lavoro da loro ha pesato ancora di più che da noi, 25% anziché 12,5% di disoccupazione vuol dire qualche cosa, cioè hanno una disoccupazione doppia della nostra, però recentemente in realtà la Spagna si è ripresa, nel senso di far vedere dei segni più. Detto questo, anche a loro mancano 5 punti abbondanti di PIL rispetto a prima della crisi, quindi non è che dobbiamo pensare alla Spagna come il regno del Bengodi, no, è un paese che che comincia a far vedere dei segni più a partire però da un 92 o 93, quindi vuol dire
dire che sono arrivati a 95, ma sono ancora molto lontani da ritornare ai livelli in cui erano prima. Per la Spagna però il 2007 era il massimo di sempre, per l'Italia invece era già una situazione che veniva dopo tanti anni di difficoltà per le piccole imprese italiane, per un sistema basato sulle piccole imprese e su una manifattura che era un po' troppo oppressa da burocrazia, tasse, eccetera, eccetera. Quindi questo è un po' ciò che sta succedendo là fuori, giusto per ricordarci in pratica cosa vuol dire emergenti? Emergenti uguale Asia, soprattutto quella povera. Il che, questo qui è solo qualche numero dell'Economist che ci dà il tasso di crescita del PIL in una serie di paesi asiatici. Si vede che anche il Giappone... 8 minuti. 3 minuti. Ah però. Va bene, allora magari sull'Asia, va bene, vi ho fatto vedere un grafico, non mi hai tagliato però. Detto questo, allora, vabbè, l'Asia era così, volevo sottolineare che comunque in realtà anche l'Asia non è il regno del Bengodi, cioè non è che se uno va a lavorare in Cina perché la Cina cresce tanto si può aspettare un reddito pro capite come quello che c'è da noi. Ecco, questa è una cosa da tenere a mente. La Cina diventerà più grande degli Stati Uniti tra poco, ma è il PIL della Cina che diventa più grande degli Stati Uniti perché i cinesi sono 1 miliardo e 350 milioni. Il PIL pro capite misurato in dollari è così. Poi è chiaro che se uno va a lavorare a Shanghai ha un reddito pro capite ben più alto di così, perché ci sono dentro anche 500 milioni di persone che sono ancora nelle campagne, che hanno un reddito, un PIL sostanzialmente zero per quanto ci riguarda. Però insomma questo va tenuto in considerazione, cioè il PIL pro capite dell'Italia è 28.376, che è molto meno di quello americano, ma è pur sempre un bel multiplo rispetto ai cinesi. Va bene, poi altre cose che si possono dire è che in questo periodo alcuni paesi che sono ricresciuti si sono reindustrializzati, America e Germania. America trainata dallo shale gas e dagli aiuti di Obama, invece la Germania sostanzialmente trainata dalla forza delle sue medie e grandi imprese che fanno le cose che hanno sempre fatto, ma hanno la fortuna che queste cose che hanno sempre fatto sono molto utili nei paesi emergenti e quindi riescono ad andare a esportare dove invece le nostre aziende fanno molta fatica ad andare a esportare, semmai andiamo attraverso di loro, nel senso che gli vendiamo delle componenti che poi entrano nelle automobili piuttosto che nei frigoriferi, piuttosto che nei treni e che poi le aziende tedesche riescono a vendere. C'è un problema naturalmente di margini di profitto con questo modello, con questo business model, però insomma questo è quello che funziona. E vabbè, qui c'erano degli altri dati che però posso tranquillamente saltare anche sull'export tedesco. Per venire poi alla cosa che poi ci interessa, cioè cosa succede adesso nel 2015? Alla fin fine, siccome, come vi ho detto, sono i consumi le cose che contano per far ripartire gli investimenti, quindi ci interessa capire cosa fa ripartire i consumi. Questo è il punto. E alla base dei consumi c'è il reddito disponibile alla fin fine, soprattutto perché ormai i risparmi sono stati attinti abbondantemente, no? Cioè quindi non è che ci sia più tanta trippa per gatti. Quindi guardiamo al reddito disponibile come unica fonte per vedere cosa succederà ai consumi. Il mercato del lavoro, diciamolo subito, riparte per ultimo, anche se i politici riempiono la bocca sul fatto che è importante fare la riforma del lavoro perché così almeno riparte la crescita. Bisognerebbe essere chiari su questo punto. È importantissimo, non importante, fare le riforme del lavoro, le cose, il Jobs Act, insomma le cose che sta cercando di fare Renzi con tanta resistenza dentro il suo partito. Detto questo, però, non si può promettere alla gente che approvata la riforma del lavoro ripartirà a razzo l'occupazione. Non è così, perché l'occupazione dipende dai fatturati, non dipende dalla riforma del lavoro, quindi se non ripartono i fatturati, nemmeno la riforma più bella del lavoro che ci tolga una serie di rigidità ereditate agli anni 70 e ci consenta di avere una modernizzazione dell'economia non cambierà nulla, insomma. Nel breve, quindi non è da quello. Invece se riusciamo a far ripartire i fatturati con i consumi e con gli investimenti, poi il lavoro arriva, ma è in questo ordine che ci possiamo aspettare i risultati. Per fortuna però per intanto, vedete, la disoccupazione sembra essersi più o meno stabilizzata lì, che è l'altra faccia del dire il PIL ha smesso di scendere e anche la disoccupazione più o meno ha smesso di aumentare. Non è molto perché insomma continuare a stare con 3 milioni e 200 mila disoccupati è chiaro che diventa difficile per una famiglia pensare di pianificare i propri consumi serenamente. Poi naturalmente contano le tasse e come fare a dimenticarle. Questa è la tabella che ho aggiornato, qui è lunga, però che cosa dice? Dice che
Queste sono le nuove previsioni del governo per il 2015 e anche per il 2014, che per una parte è ancora da prevedere perché non abbiamo i dati del terzo trimestre che si è appena concluso e quelli del quarto. Credo che per il 2014 sia una previsione credibile, quindi non ci sarà il ritorno al segno più, ci sarà un meno 0,3, che è stato causato secondo me soprattutto dall'Ucraina e dal rallentamento delle esportazioni, più che non invece da un ulteriore rallentamento dei consumi. Questo tra l'altro rende impopolari gli 80 euro che invece qualche effetto secondo me hanno prodotto, anche se piccolo per il momento, perché dall'altro lato è venuta a mancare la birra del sistema italiano, cioè le esportazioni. Quindi se mancano le esportazioni è chiaro che anche gli effetti positivi sulle altre variabili diventano poi un po' più piccoli. È vero che l'effetto degli 80 euro però è stato più piccolo rispetto a quanto era stato, sbandierato dal governo ovviamente, ma anche è stato più piccolo di quello che personalmente io mi aspettavo, anche se giudicare sulla base del secondo trimestre è troppo presto. Bisogna vedere cosa hanno fatto durante l'estate gli italiani con gli 80 euro mensili in più, se sono andati un po' più in vacanza o se hanno comprato, se si sono cambiati qualche automobile in più. Si è visto molto poco, insomma, diciamo così, questo è quello che si può dire. Detto questo, purtroppo che cosa succede? Che le tasse non scenderanno, è inutile aspettarci dei chiari di luna che non ci sono, quindi le tasse che abbiamo nelle previsioni del governo sono queste, inchiodate al 48,3%, insomma, quindi questa è la cosa, e non scendono perché? Perché la spesa pubblica sostanzialmente non scenderà. Quindi questo nel breve aiuterà l'economia perché faremo un po' più di deficit, vuol dire che un po' più di redditi vengono distribuiti. Però se io penso alla crescita da qui a 5 anni, invece avremmo bisogno di avere spesa pubblica più bassa per poter tagliare le tasse. E invece il governo, almeno per ora, ha deciso di rinviare un po' al futuro, diciamo, i tagli della spesa pubblica, licenzia il commissario della spending review, però quello che viene dopo, che credo che sarà Roberto Perotti, mio collega della Bocconi, è uno molto tenace, quindi se va lui sono sicuro che qualche cosa produrrà e quindi da questo punto di vista dovremmo aspettarci un risultato. L'inflazione verso zero, insomma, secondo me aiuterà alla fin fine, anche se il mondo è molto diverso per chi ha un reddito e per chi non ha un reddito, nel senso che ovviamente per una persona che ha un reddito sicuro alla fine del mese avere che la dinamica dei prezzi è raffreddata vuol dire maggiore potere d'acquisto o un potere d'acquisto che rimane inalterato nel corso del tempo. E invece per chi ha un reddito che varia in funzione di come va il mercato, la situazione che abbiamo adesso di inflazione a zero dipende dalla recessione, dipende dalla crisi, quindi è chiaro che vuol dire che ci sono meno contratti a termine che vengono rinnovati, meno contratti di fornitura che sono oggi sì, domani chissà e che quindi non vengono rinnovati neanche quello e quindi naturalmente vuol dire meno soldi che girano nell'economia. Quindi l'effetto dell'inflazione bassa è a due facce ed è per questo che la BCE cerca di reagire a questa cosa. Peraltro però al momento il calo dell'inflazione è soprattutto e ancora un calo che possiamo ritenere non dell'inflazione core, cioè dell'inflazione nocciolo, quella a cui si guarda. Ci sono alcune voci più volatili come l'energia e il cibo che hanno un andamento dell'inflazione che è stata molto calante. Confrontando il novembre 2011 con l'agosto 2014 si vede che nel novembre 2011 i prodotti energetici facevano più 12%, oggi fanno meno 2% sui 12 mesi e gli alimentari facevano più 3,4%, oggi fanno meno 0,3%. Se tiriamo via questo effetto qua, molto della deflazione che vediamo in realtà non è lì, cioè nel senso che l'andamento dell'inflazione core è molto più stabile rispetto a questo, anche se i prodotti industriali, tranne energie e alimentari, comunque mostrano un sostanziale azzeramento dell'inflazione, che è il risultato della crisi. E chiudo, allora, salto diciamo questa parte del credito e vengo alla chiusura, cioè della morale della storia. Anche se forse una parolina però sul credito mi sarebbe piaciuto dirla, ma magari se c'è una qualche domanda abbiamo occasione dopo. Morale della storia qual è? Che il mondo sembra che tutto sommato offra delle opportunità, abbiamo un sacco di paesi che vanno bene, abbiamo aziende che vanno bene e aziende che vanno male all'interno degli stessi settori. Il mantra, cioè la risposta normale che diamo noi economisti, bisogna attrezzarsi al cambiamento, l'abitudine alla qualità, molte delle cose che raccontava anche il dottor De Candia vanno sicuramente in questa direzione, ma ci sono 3 esempi artigianali che menziono, che ho letto su un libro. Uno è smettere di dar la colpa agli altri, questo partendo dall'individuale.
e se uno smette di dare la colpa agli altri ha già trovato la strada della crescita. Questo è il primo punto, per cui non c'entra niente con le variabili macroeconomiche, c'entra con l'analisi dei propri problemi aziendali o familiari. Secondo, il fatto di mettersi al servizio dei clienti, questa è un'altra cosa rilevante. Ti compreresti la casa al prezzo a cui la offri, detto da un costruttore? E se la risposta è no, bisogna lavorare un po' diciamo, sul prodotto e sul prezzo che si sta offrendo. E poi cercare di diventare piccoli monopolisti, cioè cercare di rendersi diversi rispetto agli altri. Questo è un'altra cosa che è rilevante. Non si può fare, se uno è un piccolo distributore, la guerra è lunga, ma può provare a essere la prima farmacia omeopatica di un quartiere di Milano o di una zona di Milano. Non è molto, mi sarebbe piaciuto portare notizie un po' più positive per il 2015, però ho anche un'esigenza così di onestà e di dirvi quello che si vede nei dati. Grazie e scusate. Ecco. Il professor Daveri è sempre affascinante nelle sue esposizioni. Varie persone mi hanno chiesto di poter fare delle domande. Per una questione tecnica, però le domande le facciamo, però un attimino più tardi, dopo il coffee break, gentilmente. Quindi chi voleva farle se le ricordi, non scappi via. No, non scappo via. Benissimo. Quindi casomai le facciamo dopo, ma c'è un'esigenza tecnica. Grazie. Va bene, grazie.